Una stagione che sta riservando delle sorprese, fortunatamente in positivo, è quella dell'olio che ormai al giro di boa sta regalando soddisfazioni ai coltivatori del Tiguglio che in questi giorni stanno raccogliendo nelle reti le olive rimaste attaccate alla pianta dopo la grandinata di fine agosto. Le temperature poco autunnali di questi giorni hanno agevolato il processo di maturazione e la poca pioggia caduta dopo un'estate altrettanto siccitosa ha restituito frutti ottimi che nei frantoi regalano molto in termini di resa e qualità. Pensavo appunto che quest'anno, vista la grandinata che ha preso questa fascia Sesti Levante, Lavagna, Cogorno, fosse un'annata un po', diciamo, disastrosa. Invece stiamo recuperando, c'è un sacco di prenotazioni, stiamo lavorando tranquillamente le 16-18 ore al giorno. L'annata si presenta un'annata discreta, come qualità soprattutto e come quantità di olio pro quarta, come si dice in Liguria. Ogni 12,5 kg andiamo dalle rese dai 3,5 kg di olio. Moneglia, Casarza Ligure, Castiglione Chiavarese, Entroterra di Carasco. Queste le zone risparmiate dalla grandine e che adesso stanno portando le olive ai frantoi. L'olio che ne esce quest'anno è di qualità, con un sapore molto dolce. Con il nostro panel di assaggio capitanato dal dottor Bruzzo facciamo anche analisi organolettiche oltre che chimiche. Il prodotto è buono, molto più dolce rispetto agli altri anni, determinato dal fatto che le olive sono molto più mature, quindi un olio dolce, un olio buono per i condimenti, per il pesce, per altro, fa il nostro cafisso. E finalmente quest'anno potrà tornare anche la nuova edizione del premio Miglior Olio d'Oliva, rimasto al palo lo scorso anno. Non l'abbiamo fatto l'anno scorso perché c'era niente produzione praticamente, quest'anno riproponiamo il concorso Miglior Olio per i produttori naturalmente della zona e naturalmente chi utilizza il nostro frantoio per molire le olive. Speriamo che sia un'annata con un bel po' di partecipanti e riuscire, insomma, a concludere un premio come gli anni scorsi.